Ecco Giorgola, un nuovo applauso! Buonasera, benvenuta a Giordana! Come stai? Tutto bene? Tutto bene? Ciao! Come state? Grazie di essere qua in questo sabato un po' a caldo, grazie mille! È un onore per me, grazie mille, siete bellissimi! Ciao! Ma tenete una voce, mamma! Sì, con te, con te, che mi aiuti ad accettare quel che volevo scordare E mi sai dimostrare ogni giorno che passa Che non c'è niente da temere, ma così tanto da temere! Allora io mi fermo e smetto di cercare Se non sei tu la casa più io...